Mettere Io metto Tu metti Lui, lei mette Noi mettiamo Voi mettete Loro mettono Scaldare Io scaldo Tu scaldi Lui, lei scalda Noi scaldiamo Voi scaldate Loro scaldano Bruciare Io brucio Tu bruci Lui, lei brucia Noi bruciamo Voi bruciate Loro bruciano Sentire Sentire Io sento Tu senti Lui, lei sente Noi sentite Noi sentiamo Voi sentite Voi sentite Loro sentono Puzzare Puzzare Io puzzare Io puzzo Tu puzzi Lui, lei puzza Noi Yet Noi puzziamo Voi puzzate Voi puzzate Noi puzzate Loro puzzano Toccare Io tocco, tu tocchi, lui, lei, tocca, noi tocchiamo, voi toccate, loro toccano. Lavorare, io lavoro, tu lavori, lui, lei lavora, noi lavoriamo, voi lavorate, loro lavorano. Riposare, io riposo, tu riposi, lui, lei riposa. Noi riposiamo, voi riposate, loro riposano. Io mi rilasso, tu ti rilassi. Lui, lei si rilassa. Noi ci rilassiamo. Voi vi rilassate. Loro si rilassano.